devono ancora pulire le spiagge. Questa qui è la legna delle ultime mareggiate. Con nostra sorpresa troviamo parecchi camper in libera, probabilmente fuori stagione sono tollerati, ma non abbiamo notizie certe. Ma vedendone così tanti, su questa strada ci sono un paio di campeggi, oltretutto qua dietro c'è anche un agricampeggio. Insomma, sull'applicazione di Park4Night trovate veramente tantissimi campeggi qua sul mare, anche a prezzi decisamente buoni, e quindi niente, ognuno poi fa le sue scelte, giusto? Perfetto. Tra l'altro questi campeggi hanno anche delle spiagge private, alcuni accettano cani, altri no. Comunque vi lasciamo un paio di link di questi campeggi per far prima nella descrizione, e ora vi facciamo vedere un po' dove sono le spiagge. Quella lì è l'isola Gallinara. Poi veramente vicino. Mamma mia, veramente vicinissima di qua. C'è una bella passeggiata dove si possono fare camminate, e poi vi faremo vedere anche il centro storico di Albenga, che è un gioiellino. Allora, qui la zona di questi campeggi è una zona recente, nuova, anni 70 diciamo. Comunque ci sono servizi, bar, ristoranti, c'è un po' di tutto. Parco vacanze dei Fiori. Poi qua d'estate ovviamente è molto, come dire, battagliato. Di spiaggia al 100%. Sì. Qua c'è il campeggio Roma, poi c'è anche una ciclabile, una mini ciclabile che arriva fino in paese, oppure prosegue qua sulla passeggiata a mare. La zona qua dei campeggi è molto tranquilla, strategica, e abbiamo anche le panchine filosofiche. Vi segnaliamo la manifestazione Fior d'Albenga, che durerà fino al 5 maggio con installazioni floreali nel centro storico, laboratori, letture itineranti. È molto carino sia per i bambini che per gli adulti. In 10 minuti dalla passeggiata davanti ai campeggi arriviamo nel centro storico di Albenga. La cosiddetta piana di Albenga si estende sulla foce del fiume Centa. Il centro storico è il più bello e il più importante in Liguria dopo quello di Genova. Conserva memorie medievali sulla pianta dell'originale nucleo romano.
Girando tra i vicoli potrete sentire parlare dialetto e trovare angoli suggestivi. Non perdetevi la cantina del Museo della Fionda. Ci addentriamo nel cuore del centro storico. Quella sullo sfondo è la cattedrale di San Michele, ma prima facciamo un giro in treno. Se siete appassionati di storia e musei, assolutamente da non perdere è il Museo Diocesano, ma soprattutto la visita al Battistero. Ogni periodo dell'anno è buono per venire ad Albenga, anche perché ha un clima fantastico. Durante Fior d'Albenga è tutto fiorito il paese, le installazioni è molto particolare, ma anche sotto le feste di Natale ha delle luci pazzesche, delle proiezioni, dei giochi di luce e colori, un'atmosfera meravigliosa. Quindi anche sotto Natale tenetevelo già a mente per il prossimo anno, non è niente male. Mentre sua sorella leggeva, Alice intrecciava Margherita. Immaginava un mondo meraviglioso che si poteva visitare Fortino ad Albenga, edificato intorno alla fine del 1700 per una guerra che c'era tra la Francia e l'esercito piemontese / austriaco. Riassumendo Albenga, possiamo dire arte, storia e mare. Ancora una cosa, lato Francia, quindi
ovest di Albenga, un pochino fuori dal centro, ci sono altri campeggi sia sul mare che quasi sul mare, addirittura alcuni direttamente sulla spiaggia. Trovate tutto nelle varie applicazioni dei camperisti e sui siti internet. Grazie mille se siete arrivati fin qua a vedere il video e alla prossima. Ciao!